Amore! Non ti accade domenica? No, no! Quando andai in bottega! Che schifo! Buongiorno! Sto cazzo! Mi serviva solo un litro di latte! E ciò ti sia solita! Anche domenica ti va da venire! Uff! Ma mamma, che palle! È stato caro! Andiamo al parco? Stai in attimo, è l'ultimo giorno delle offerte! Non riuscivo a dormire stamattina! Ecco qua, grazie! Che svolume per un parchino! E' questa sportella, signora? Che ducco io? Eh scusami! No, c'era lo che pensavo a questa gente che vorrà domenica! Eeeh! E penso che anche io lì abbia una casa a stare dietro ogni tanto, con una famiglia! Ma se gli altri non sapete che cazzo fare, vieni a fare spesa domenica! Dai! Credo che anche la signora vuoi stare con il piccolo! No! E ora tutti insieme, dai! A casa domenica! A casa domenica! A casa domenica! A casa domenica! Viva l'amore! L'amore! L'amore che vince e va! Viva l'amore! L'amore! L'amore che vince e va! Viva l'amore! Viva l'amore! Viva l'amore! Viva l'amore! Viva l'amore! E qui lo so fa!